Non so che la vuoi, sono qua che è il trabolo. Non so che la vuoi, sono qua. Non so che la vuoi, sono qua. Non so che la vuoi. Non so che la vuoi, sono qua. Non so che la vuoi. Non so che la vuoi. Non so che la vuoi. Non so che la vuoi.